transitando sul passo bernina dai paesaggi sempre magnifici si entra nel cantone svizzero dei grigioni in località gravaccia nei pressi di samedan ci si gode i verdi paesaggi dell'engadina grazie a tutti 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 nella confluenza fra i fiumi Inn e Flaz le acque torbide di ghiacciaio si mescolano con quelle limpide di sorgente grazie a tutti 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 il nostro sentiero di discesa permette anche una curiosa visuale dall'alto sul traffico aereo dell'aeroporto di Samedan Grazie a tutti. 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 Fino alla vetta del pizpadella. Grazie a tutti. Il panorama è davvero formidabile, con un fantastico colpo d'occhio sul pizpalu. E sull'area aerea cresta del pizpadella, il più orientale dei quattromila delle Alpi. A distanza più avvicinata è un pizpadella, il pizpadella, il pizpadella, il pizpadella, il pizpadella, il pizpadella. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Si concludono, grazie a tutti. Grazie a tutti.